sono Fanny Piccoli e oggi c'è una nuova puntata di Le Ciaccole, rubrica di chiacchiere, curiosità e varie amenità della nostra rubrica La Città, in collaborazione con GL Radio di Luca Gigante. Oggi siamo qui con il professore Andrea Maggi. Ciao Andrea. Ciao, grazie dell'invito. Figurati, grazie a te. Andrea Maggi è un docente di lettere originario di Pordenone che è celebre per la sua partecipazione al docu-reality Il Collegio di Rai 2. Per il suo stile rigoroso ma allo stesso tempo appassionato ha conquistato studenti e telespettatori di tutta Italia. Allora, devo confessarle, professor Maggi, che mi sento un po' nervosa, un po' come se fossi io a dover subire un esame. Che cosa consiglierebbe a uno studente in ansia per una prova importante? Beh, che l'ansia è una cosa naturale, quindi se prova ansia significa che ha molta aspettativa e quindi l'ansia può aiutare a fare bene, ad affrontare bene la prova che ci si appresta ad affrontare. Basta saper trasformare quest'ansia in quell'energia positiva, in motivazione che ti aiuta a studiare con più concentrazione e con più efficacia. Bene, allora cercherò di fare frutto di questi suoi consigli. Bene, una domanda su Zio Paperone. Ha scritto la prefazione di Scrugulus in Re Vere Mirabili, poi mi corregge se l'ho pronunciato in maniera sbagliata, ok? La storia di Zio Paperone tradotta in latino. Com'è nata questa collaborazione con la Disney? Dunque, il numero di Zio Paperone in latino è una riproposizione, una ristampa di un'avventura di Zio Paperone in latino degli anni '80. Disney e Giunti hanno voluto ripubblicare questo numero e mi hanno chiesto di farne la prefazione. Per me è stato come realizzare un sogno, perché io da piccolo leggevo Topolino, ero innamorato delle avventure di Paperino e Zio Paperone, quindi ho accettato immediatamente, e soprattutto perché il numero in questione era in latino, è una cosa eccezionale. Quindi ci sono buttato a capofitto e ho scritto delle cose proprio per passione per Paperino, per Zio Paperone, ma anche per il latino. Sa che ho conosciuto diverse persone nell'arco della mia vita che hanno fatto della scrittura e della lettura una passione proprio a partire dalla lettura di fumetti come Topolino e Paperino, e ho avuto l'impressione che personalità di quel tipo fossero diverse da altre, come se la formazione sulla base del fumetto plasmasse un certo tipo di persona. È d'accordo? Sì, perché la lettura in particolare di Topolino, no? È un'avventura che inizia nell'epoca dell'infanzia, della preadolescenza, e quindi in un momento in cui si comincia a considerare la lettura un momento magico, e poi resta un momento magico, tant'è vero che quelle persone di cui parli hanno trasformato la lettura e la scrittura anche in un lavoro, però mantengono lo stesso affetto che avevano quando erano giovani per Topolino. Quindi molto spesso anche grandi studiosi, personaggi importanti della letteratura leggono ancora Topolino, ed è una cosa pazzesca. È una cosa bella. E adesso cambiamo un pochino argomento e vorrei parlare con lei di Pordenone, capitale della cultura. Lei è nato a Pordenone, è un uomo di cultura e mi piacerebbe sapere se c'è qualche consiglio che le piacerebbe dare alla nostra amministrazione per renderla, diciamo, all'altezza di questo ruolo. Beh, diciamo che Pordenone, capitale della cultura, è una grandissima opportunità per la nostra città, per ridisegnarsi, per riprogettarsi, per rilanciarsi in un momento molto critico. La nostra città è stata una realtà industriale importante, ha subito numerose trasformazioni e adesso si deve ricollocare nella sfera nazionale e internazionale. La cultura è stata un volano di questa trasformazione. Pordenone Legge è una delle tante manifestazioni di questa trasformazione, ma c'è Dedica, ci sono le giornate del cinema muto, ci sono tantissime realtà culturali che funzionano e che sono riconosciute a livello nazionale e internazionale. Tutte queste realtà possono laurearsi nel 2027 con un progetto nuovo. Quindi se c'è
consiglio che posso dare all'amministrazione comunale è proprio di puntare sulle donne, soprattutto sulle donne, ma anche sugli uomini in minor parte, di cultura di questa città, per rilanciare la cultura della città e quindi credere nelle persone di cultura, lasciar perdere le persone che dividono e che quindi non appartengono alla cultura, e affidarsi alle persone che fanno cultura, cioè quelle che uniscono. Mi può spiegare un po' meglio questo concetto? Cosa intende dire con il fatto che le persone che dividono non hanno cultura mentre quelle che uniscono ce l'hanno? No, le persone che dividono non sono persone di cultura, perché la cultura è qualcosa che unisce. Cultura è una parola bellissima che viene dal mondo agreste, dal mondo dell'agricoltura, coltura. Il mestiere dell'uomo di cultura è un po' come il mestiere del contadino. Ci vuole pazienza per fare cultura, come ci vuole pazienza per fare il contadino, perché il contadino semina e poi attende, e poi innaffia, e poi cura le sue piante. La stessa cosa vale per la cultura. Quindi chi fa cultura è chi investe in qualcosa che poi cresce, si sviluppa e poi serve a tutti. Chi invece, divide, non fa cultura, perché distrugge. Il contadino non distruggerebbe mai il suo raccolto, perché ne andrebbe della sua stessa vita. In questo senso intendo dire, affidiamoci alle persone che uniscono, non alle persone che dividono, perché quelle che uniscono fanno cultura, quindi fanno crescere. Bene, mi è chiarissimo adesso, e passerei a parlare un pochino della sua esperienza al collegio. Nel docu-reality di Rai 2 si è visto che lei riesce a conquistare persino gli studenti più ribelli. Esiste un tipo di studente che non le va particolarmente a genio, le dà particolari problemi? Me lo saprebbe descrivere? Diciamo che questa cosa del riuscire a conquistare gli studenti più problematici mi rende particolarmente orgoglioso, particolarmente felice, anche perché ho scoperto negli anni che i primi collegiali delle prime edizioni, che erano i più, scavezzacollo, poi alla fine si sono messi a studiare, quindi hanno appreso l'importanza dello studio, l'importanza della cultura, e questo mi ha reso molto orgoglioso. Se c'è un tipo di studente che non mi va a genio, no, in realtà no, perché il senso del mio mestiere, quello dell'insegnante, non è tanto come riuscirei a fare bene una certa cosa se non ci fosse quell'alunno. Piuttosto quello che io devo sforzarmi di fare è come posso arrivare a quell'obiettivo portando a quell'obiettivo anche quell'alunno lì. E quindi è un problema che riguarda me. Come faccio a conquistare quell'alunno? È un problema, è una questione molto complicata, però è il mio lavoro. Se non volessi fare questa cosa, potrei scegliere un altro lavoro e non mi porrei problemi. Guardando il collegio si ha la netta impressione che gli studenti imparino realmente qualcosa durante il corso delle puntate. Qualcuno potrebbe porsi il dubbio se sia tutta una messa in scena, ma quel che a me è parso è che loro realmente apprendano e lei realmente stia insegnando. È così, vero? Sì, noi facciamo lezione realmente, quindi spero che effettivamente imparino qualcosa, però alla fine imparano qualcosa che non è necessariamente la data di nascita e la data di morte di Leopardi. D'accordo, mi fa anche piacere se uno si ricorda le date, i numeri, eccetera, eccetera, però la cosa importante è che resti la passione. Cioè io entro in classe, esattamente come entro in classe nella scuola vera, portando la mia passione, cioè la mia passione per la letteratura. E a me interessa insegnare la passione, poi loro devono tradurre la passione nell'ambito che a loro preferiscono, quindi devono essere degli appassionati, devono diventare degli appassionati ingegneri, degli appassionati meccanici, degli appassionati tecnici, quello che vogliono, ma devono portare la passione. Questo mi interessa. Se poi imparano che Leopardi è nato nel 1798, è grasso che cola. Lei sa che è ritenuto uno degli insegnanti più amati d'Italia? Sì, lo so, me l'hanno detto. Ne è fiero, immagino. Sì, certo, è motivo di
di grande soddisfazione per me, è bellissimo, anche perché mi capita di girare moltissimo in tutta Italia, ma anche all'estero, e di essere riconosciuto, di essere fermato, e vengo fermato per essere ringraziato. La gente mi ringrazia per le lezioni che faccio al collegio, eccetera, ed è tutto molto bello, proprio per questo, no? Perché la cultura unisce e non divide. Torniamo alla questione della capitale della cultura, no? Se vogliamo essere una capitale della cultura non possiamo permetterci di accettare logiche divisive, logiche di odio, ma accogliere la cultura. Lei è favorevole ai voti, pensa che i voti a scuola siano cosa buona e giusta. Che voto si darebbe come insegnante? 6- periodico, perché mi ritengo in continua fase di miglioramento, no? Quindi se mi dessi un voto troppo alto poi mi sederei sugli allori, quindi 6-. Ma il voto io non è che sia favorevole al voto, non vedo quale sia il problema nel voto se il voto non è un voto non è un giudizio sullo studente, ma è un giudizio sulla prova, sulla singola prova. È normale che noi affrontiamo le prove, e alcune prove le affrontiamo bene, altre male. Se il voto è un indicatore, ti indica, ma guarda, questa prova non l'hai affrontata bene, cerca di lavorare sui punti deboli. Cioè, se il voto diventa un'occasione di miglioramento, il voto non è un problema. Se diventa un insulto alla persona, allora sì. Quindi dobbiamo interpretare, dobbiamo metterci d'accordo su che cosa significa il voto. Dopodiché possiamo anche toglierlo, però mettiamoci d'accordo. Non pensa che potrebbe essere una soluzione che mette d'accordo un po' tutti il fatto che il voto venga comunicato personalmente al singolo studente, di modo che questo possa venire a conoscenza dei propri limiti e non limiti, e allo stesso tempo non si senta in paragone, non si senta paragonato agli altri alunni, agli altri studenti? Sì, io personalmente non comunico i voti pubblicamente, quindi è perfettamente giusto che il voto rimanga una confidenza tra lo studente e l'insegnante, tra l'insegnante e, estendiamolo, alla famiglia, no? E dopodiché, se un alunno vuole condividere con il proprio compagno il voto, quello è un suo problema, ma io personalmente i voti non li paleso pubblicamente, perché sono d'accordo, non deve essere una proclamazione di una gerarchia, no? Il più bravo è stato Pierino, il meno bravo, di solito Pierino è il meno bravo, no? Non ha senso in questo senso, quindi sono perfettamente d'accordo. È da un po' che non vado a scuola, però ricordo che all'università no, però alle superiori e anche prima i voti venivano comunicati un po' a tutti, e quindi c'erano a volte momenti di sconforto per qualcuno, però se lei dice che questo è il metodo che adotta, non ci vedo assolutamente niente di male. Dopodiché io, come quando ero studente, non avevo nessun problema se qualcuno vedeva i miei voti bassi, cioè dov'è il problema? Non lo capisco, personalmente non lo capisco, poi immagino parimenti che ci siano delle persone che ci soffrano, però io veramente non capisco dove stia il problema. D'altro canto, se effettivamente è un problema, comunichiamoli in forma strettamente privata. Io invece speravo che gli altri vedessero i miei voti alti. Vabbè. Comunque, ultima domanda flash. Vorrebbe essere ricordato come quello del collegio, come un bravo scrittore o l'insegnante che mi ha aiutato tanto? L'insegnante che mi ha aiutato tanto, proprio senza nessun dubbio. Bene, dopo questa dichiarazione del nostro professore Andrea Maggi, chiudiamo questa puntata di Le Ciaccole e ringraziamo Antonio Mazzucchin per la sua solita accoglienza nel locale Le Ciaccole del chiostro della biblioteca di Pordenone, e niente, vi saluto con un brindisi insieme al professore.